Bene, benvenuti in questo nuovo video dove parleremo di altre funzionalità di Mindecolor nella versione 2 Pro. Questa volta l'argomento è il bianco e nero. Ma le tecniche per convertire un'immagine in bianco e nero spesso vengono sottovalutate. Si crede che sia sufficiente eliminare il colore per avere una buona immagine in bianco e nero. In realtà non è così. Mindecolor 2 nella versione Pro ha all'interno della sezione Retouch tutto ciò di cui abbiamo bisogno per realizzare un'ottima immagine in bianco e nero, dove avremo il totale controllo di tutti gli aspetti caratteristici di un'immagine in bianco e nero e molto altro ancora, che ci permetterà di arricchire la nostra immagine e renderla sempre molto più emozionale, molto più simile anche a quelle che sono le rese di una pellicola. Ma andiamo su Photoshop e vediamo come poter realizzare una buona immagine in bianco e nero. Partendo sempre dal presupposto che una buona immagine in bianco e nero deve essere comunque di base e di partenza una buona immagine. Ma prendiamo per esempio questa nello specifico e andiamo all'interno di Mindecolor 2 versione Pro e all'interno della sezione Retouch vedremo che in questa zona abbiamo una serie di pulsanti. Saranno poi i pulsanti che utilizzeremo oggi per la realizzazione, la conversione e il controllo dell'immagine in bianco e nero, e partiamo proprio dal pulsante Black and White Film. Cliccando su questo pulsante immediatamente vedremo che l'immagine ha assunto un aspetto monocromatico, ma all'interno della palette livelli abbiamo un gruppo di livelli che prenderà il nome automaticamente dal pulsante che lo ha generato, dove abbiamo 3 sezioni contenenti una serie di livelli di regolazione. Queste sezioni non fanno altro che, attraverso il nome si evince facilmente, ci permetterà di intervenire sull'immagine sia in termini di tonalità, sia in termini di contrasto, ma anche in termini di grading, cioè qualora volessimo dare delle dominanti o dei viraggi, se vogliamo intenderli così, alla nostra immagine. Ma come vedete, nella sezione grading, siccome non è detto che chi effettua una conversione in bianco e nero abbia anche l'esigenza di effettuare un grading, questi livelli qui sono disattivati, mentre sicuramente avremo bisogno di intervenire o molto probabilmente avremo bisogno di intervenire sul gruppo di livelli relativi al controllo delle tonalità e del contrasto. Vediamo e partiamo dal gruppo di livelli relativi al toning, cioè alla regolazione e alla correzione delle tonalità. Abbiamo una serie di livelli di regolazione, come per esempio il color balance o bilanciamento del colore. Abbiamo un livello di regolazione tonalità e saturazione. Abbiamo anche un livello di correzione colore selettivo e infine abbiamo anche un livello di regolazione black and white o bianco e nero. Utilizzando questi livelli, ma non necessariamente tutti, ma è sufficiente intervenire solo su quelli di cui abbiamo bisogno e sul quale sono contenuti gli strumenti e le regolazioni di cui abbiamo effettivamente bisogno, possiamo intervenire singolarmente o anche su più di un livello. Una cosa da notare è che ognuno di questi livelli è privo della maschera di livello, che può comunque essere aggiunta e lavorata successivamente. In questo momento il risultato che ci viene presentato dalla mera conversione in bianco e nero è questo qui. Quindi siamo partiti dall'immagine a colori per giungere a questa immagine qui. È una conversione in bianco e nero molto ben studiata, in quanto la quantità o la percezione di luminanza di ogni colore viene conservata, viene tolto semplicemente il croma, cioè la tinta e la saturazione dell'immagine.
In questo caso partirei con l'intervenire sul livello di regolazione del bianco e nero, andando a correggere i vari canali rosso, verde, blu, giallo, magenta e ciano, per ottenere il contrasto o la distribuzione tonale che più mi si aggrada. Infatti, se muoviamo per esempio il cursore relativo ai verdi, vedete che interviene principalmente sul prato, in quanto il prato contiene sia il verde ma anche il giallo. Allora vado a lavorare sui vari canali per ottenere il risultato che voglio. Per esempio il rosso interviene sulle sedie e sui palloncini appesi, quindi voglio che siano visibili e li lascio in questo modo, quindi da qui a qui. Dopodiché andrò nella sezione contenente 3 livelli di regolazione curve. Ognuna di queste curve lavorerà su delle sezioni tonali ben distinte, cioè avremo la curva che interviene sulle ombre, la curva che interviene sui mezzi toni e la curva che interviene sulle alte luci. Intervenendo sulle curve relative alla specifica sezione dell'istogramma, possiamo intervenire sul livello di contrasto di quella zona lì. Quindi che cosa vuol dire? Che se io andassi sulla curva relativa alle alte luci, posso regolare il contrasto proprio sulle alte luci, e lo posso fare in questo modo. Farò un intervento anche sui mezzi toni in questo modo qui, mentre sulle ombre vediamo che cosa possiamo fare. Ecco, così sarebbe troppo, voglio che quest'area qui rimanga comunque visibile. Faccio in questo modo qui, pulisco un po' la zona più alta delle ombre. Fatto questo, possiamo scegliere di intervenire con l'aggiunta di un viraggio. Personalmente non amo il bianco e nero puro, ma a me piace sempre inserire una tonalità calda che sia comunque non invasiva. Proviamo per esempio con il grade seppia, e per me già questo mi dà un risultato più che soddisfacente. Anzi, a me piace questa tinta calda, un po' col sapore di tabacco, che si aggiunge al bianco e nero e lo rende molto più romantico dal mio punto di vista. A questo punto direi che abbiamo terminato la conversione in bianco e nero di partenza, e siamo arrivati a questo punto partendo dall'immagine a colori, che è questa, quindi da qui a qui. Ma non è finita, perché all'interno del pannello Mindecolor 2 versione Pro e nella sezione Retouch ho altri strumenti che ci permettono di arricchire ulteriormente la nostra immagine. Per esempio potrei pensare di aggiungere una grana che simula il comportamento della grana nella pellicola. Qual è il comportamento specifico in questo caso? Facciamo una piccola parentesi. Nella maggior parte dei casi, quando si applica un filtro o un effetto che aggiunga del rumore su un'immagine, in particolare in questo caso il bianco e nero, ma succede anche se fosse un'immagine a colori, ciò che succede è che il rumore non viene applicato nelle zone particolarmente luminose e nelle zone particolarmente buie, quindi in prossimità dei bianchi e dei neri l'effetto della grana o del disturbo che sia non sarà visibile. All'interno del pannello Mindecolor abbiamo uno strumento che invece simula perfettamente il comportamento della grana presente sulle immagini a pellicola, dove in realtà in pellicola i bianchi e i neri, anche quelli più estremi, erano soggetti comunque alla rappresentazione della grana, ed è quello che succederà in questo caso. Torniamo sulla nostra immagine e andiamo a cliccare sul pulsante Film Grain. Si aprirà una finestra che ci chiederà di inserire un valore che non è altro che la quantità di noise, cioè la quantità di rumore che vogliamo aggiungere in partenza, e in questo caso, visualizzando l'immagine al 100%,
sceglierei un valore molto più basso di quello di default che ci presenta il pannello, che è di 10 punti per cento. Io direi di andare a 5. Clicchiamo su ok. Apparirà una nuova finestra che mi dice e mi chiede con che quantità di sfocatura dovrò applicare questa grana, e personalmente, vedendo l'anteprima in questa zona ma vedendo anche l'immagine ingrandita al 100%, direi che un pixel di raggio è più che sufficiente. Cliccherò su ok e a questo punto abbiamo la simulazione della grana da pellicola sulla nostra immagine. Vi invito a osservare queste zone, cioè questa particolarmente più chiara, quindi facendo un forte ingrandimento, e questa particolarmente scura, dove è visibile in realtà la grana sia nel punto più bianco sia nel punto più scuro, esattamente come avveniva in pellicola. Riportiamo ad una visualizzazione del 100%, ci concentriamo sui nostri soggetti e a questo punto ho aggiunto anche un effetto di grana da pellicola di altri tempi, quindi a me piace molto la resa di questa grana. Fatto questo, non possiamo andare anche oltre e cliccare sul pulsante vignettatura, che non farà altro che aggiungere una vignettatura alla nostra immagine, quindi prima e dopo la nostra vignettatura. Per finire voglio portare maggiormente l'attenzione in questa zona della nostra fotografia, e lo farò in una maniera estremamente semplice. Prenderò uno strumento lazzo, andrò a tracciare un'area grossolana dove su questa selezione andrò ad aggiungere una curva di questo tipo, eccolo così. Dopodiché sfumerò in questo modo, quindi il prima e il dopo. A questo punto l'immagine è finita. Come abbiamo potuto vedere, con 3 semplici clic, grazie al pannello Mind the Color 2 nella versione Pro, abbiamo potuto effettuare una conversione di un'immagine a colori in bianco e nero, rispettando quelle che sono le tonalità dell'immagine prive della tinta e della saturazione. Non solo, abbiamo all'interno di questa funzione tutto ciò di cui abbiamo bisogno per intervenire sia in termini di tonalità, di contrasto, ma addirittura di grading, qualora volessimo aggiungere delle tonalità e dei viraggi particolari alle nostre immagini. Non solo, abbiamo potuto inserire sulla nostra immagine un effetto grana che replica perfettamente la resa della grana appunto sulle immagini analogiche. Infine un po' di vignettatura e qualche piccolo ritocco finale e abbiamo un'immagine dal forte impatto emotivo. Con questo è tutto e vi rimando al prossimo video.